Benvenuti nella parte 2, continuiamo The Forest, qua abbiamo Jackson, il pelato, ci siamo in casa, sei un pelato del cazzo veramente bro Siamo appena usciti dalla caverna e adesso vediamo di costruire il nostro primo rifugio, dove lo facciamo? Ah vero, l'abbiamo l'ascia, sa con i controcazzi Fammi un attimo vedere, allora Vediamo quanto tempo ci sta a prendere, a tagliare un alber No, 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 che è questa casa, noi ci trasferiamo direttamente sulle piante bro Guarda, voglio vedere quanto tempo ci sta per tagliare un albero E tu fai un altro tempo per farlo, la nostra casa sull'albero È un po' una ciolla Eh però, come la casa sull'albero? Io non voglio la casa sull'albero Prendi, prendi dei ramecchi così, prendi tutto, prendi tutto, dai porca puttana tu e i tuoi alberi di merda Possiamo farci di tutto senza problemi Non ci tronchi Mi taglio questo Anema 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 Anemaale Ok, questo lo metto qui C'è spugli del cazzo, andate via Eh mamma mia, con quale forza Ok Vediamo Si può salvare, salva Che si sale con la fune, così Guarda che bella Eh non è male questa qui Ok, si può Questa ci serve solo, da qua, da qua si salva però Ok, ora però noi abbiamo un'altra cosa da fare, vai Allora Ti ricordi che io e te abbiamo le dinamiti, giusto? Ah vero, con la dinamiti ora andiamo a fare, vai, vai Lancia preparata Che però vicino alla caverna non è male Perché comunque c'erano un mare di risorse e ci siamo lasciati là sotto Esatto Ok, vai, accendi Ho acceso la mia Che cazzo Aiuto No, ma cazzo, ma rilanciala qua Eh no, se no la perdo, aspetta, quanto me la tolgo dalle mani Non la puoi accendere questa Sì, per forza No Perché? Vendila, la puoi prendere, dai Te la sei presa tu però Vabbè, allora la lancio Allora la lancio direttamente Eh, ma va? Ma è impossibile comunque che non puoi accendere Vendila, perché l'hai rimessa a terra? Ma non l'ha messa a terra? Della posizione a lui qua Ok Ho ucciso pure l'uccello E la pistola Vabbè la pistola Abbiamo un pezzo di pistola Ah, un pezzo di pistola Vecchia pistola 3 di 8 Ci servono 8 parti e abbiamo la pistola, bro Wow, e saranno tutte in zone così, è assurdo Eh, probabile Ok, vieni Ora cosa vogliamo fare? Eh, prendiamo un po' di Accampiamoci un pochino Vicino la nostra base Facciamo un palò Qualcosa Si è vicino la core Forse non proprio vicino o no Ma secondo me è un accampamento anche Ma è qualcosa di Di sano Di giusto Tipo qua Abbiamo le pietre Mancano due pietre del cazzo Una e due Ok, il palò è fatto Poi ci andiamo a creare anche Gabbia per conigli No Portabastoncini Ecco il portabastoncini Per le risorse Aspetta per il momento Voglio un po' Faccio io, dai Per le risorse Vediamo Qua c'è il palò Facciamo che il deposito Lo facciamo tipo qua, bro Facciamo tutti i nostri depositi Io inizio ad ampliare Perfetto Sopra il palò Ah no, no L'hai rotto L'hai rotto Perfetto Allora Essicattuario Essicattuario Nel ufficio Mugier Nel ufficio Nel ufficio Nel ufficio Fondamenta personalizzate Pavimento Mura Tetto personalizzato Ma scusa Tetto personalizzato Però È un po' Una rottura di cazzo Allora Allora Questo è una cosa Che voglio fare, bro Con la fune Siamo troppo lenti Secondo me A salire, bro Io farei una cosa Del genere Non farle Perché poi salgano Anche gli indigeni Ma bro Ma te ne fotti Minchia un'ora Ci stai per prendere a casa Ma culo Cazzo me ne fottano Ma quale Poi facciamo in caso Una difesa un po' Alternativa Guarda Sono belle ste scale così Così la si sale Con calma Che dici Molto meglio Inizio a tagliarli E comunque Basta che miri La direzione Dove vuoi che l'albero Cade In questo caso Basta tagliarli Dalla parte opposta Alla casa Se vuoi fare La persona intelligente Che non rompe La micchia Vedi Basta che miri L'altra direzione Male come posto Alla fine qua Scusa Abbiamo Guarda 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 di alberi Che abbiamo intorno Bro Abbiamo un mare di alberi Qua intorno E' buono come zona Al massimo Se però dobbiamo Trovarne uno meglio Sai cosa potrebbe essere Tipo dove c'è un laghetto Niente lui non mi risponde Io parlo completamente a caso Eh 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 però Anche a mare proprio In spiaggia Te lo vuoi fare Sì E poi per trasportare le risorse Sono 20 anni Qua abbiamo gli alberi accanto Non proprio nel mare A fianco al mare In spiaggia Eh ho capito Anche in spiaggia Devi spostarti Poi No C'è una costiera In cui hai proprio Gli alberi dietro In costiera E da un lato Abbiamo il mare E dall'altro Abbiamo la casa Ma L'essiccatore Guarda cosa ti faccio io Bro Che in una casa Che tu mi fai mancare La lampadina Aspetta Eccola qua Lampadaio Perché c'è un piede Avevi anche Guarda Possiamo dormire Andando a resistenza Senza andando a fare in culo Minchia Poi sono io Spidi Gonzales Un attimo Mi sono fermato Ho uscito da un iguana Sei a chilometro È Bambi Che insegue te A sto punto Ce n'hai una dietro Dimmelo prima Minchia Era lui Che è andato da te Non è che è quella zona Dove sono andato io La prima volta Sì è quella Sì C'è la nave Vai scendiamo No non c'è un cazzo Bro C'è solo una Scendiamo Ma che il cazzo Che scendo Io scendo Ma non c'è niente La bro Non me ne frega nulla No no Troviamo un'altra zona Troviamo un'altra zona Da lì Dalla pietra È tutto bugato Cazzo Tu Vado da un'altra parte Cazzo Sei tu Buon uomo Pignone Aia Aia Porca Pro Pro Io sono sceso Nel frattempo Hai rotti i coglioni Però Due persone così Mi picchiano No Vabbè risalgo A fanculo Cazzo sei tu Tu con l'armatura di cd musicale No vaffanculo L'ho preso Oh La facciatura Io raccolto una mazza Sai che me frega Ah cosa qua Ah che armi Di geniane Vieni verso dove Ah ciao indigeno Allora come stai Poi alla fine Cosa c'era Lì di interessante Pensavo di poter fare Il lungomare Andare in belle zone Grazie alla tua mazza Indigeno Sono dietro di te Bro Non si sa mai Cioè quindi Questo episodio Lo chiamerò Costruiamo un rifugio E partiamo per l'esplorazione E partiamo per l'esplorazione Praticamente Come Compro una Lamborghini Ma andremo in bici Ok bro qua ci tocca a scendere In questo fiume Questi fiumi Sono fiumi Queste rocce Sono rocce Un iguana Coniglio Vieni qua Coniglio di merda Cos'è Che Eh Oh E che cazzo La mamea 180 Attenzione In teoria bro Andiamo verso di là Seguiamo il fiume La sopravvivenza insegna Che ogni fiume Porta a una civiltà O comunque Sfoggerà da qualche parte No Quindi Sicuramente O in un lago O in mare Evitiamo di correre No Quella non è indigena Quella è proprio popolazione Niente Il coniglio Bro È una popolazione indigena dietro Se non è quella della katana O della motosega Dai bro Io voglio costruire Ma sai cosa troviamo nelle caverne Bro Una motosega Dai fuoco agli indigeni No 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 Scusa Sbagliato Vabbè Dai Vieni No Veramente Una motosega Dai fuoco agli indigeni Scusa Piano Qua Nel caverna Dobbiamo andare piano Perché se dobbiamo correre La prendiamo nel culo Ma posso Ah ok C'è qualcosa qua Bro Un foglio Oh Un altro pezzo del robot Ho trovato Bro Una prova Ho trovato No Non l'ho trovato Niente Continua a perdermi Nelle cose Non c'è Non c'è Nessun senso di oriental Poi qua Vabbè dai Personaggio Anche se ci mette A spegnere Sta cazzo Di accendino Del cazzo Tu sei l'ultimo Che devi parlare Con l'esperienza Che hai Con gli accendini Prego Dimmi che qua L'uscita Oh Luce Proseguiamo il nostro viaggio Ma se ci facciamo Una zattera Bro Una zattera C'è una bella cosa Da fare Vai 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 Facciamo Dov'è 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 Come si fa Una zattera Ma guarda Le muraglie Così Catapulta Allora Zattera Piccola Eh insomma È proprio tanto picco Vabbè Quattro corde Quattro bastoncini Mancano sette tronchi E in effetti È proprio questo È bello Che anche se ci sono Magari non moltissime cose Da fare Però quelle poche cose Delle soli Ok bro Dai bro Salga Mi direi che si ferma Bestemmio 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 Porco Di un Anema Anca puttana Di una zattera Indegna Inculata Affanculo È impossibile Che non passi Aspetta bro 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 L'hai fatta Minchia dopo che l'ho scassata Buon uomo Ti sta attaccando alle spalle Traditore del Cazzana ma Sperba che arriva pure l'altra Ma è morto Muoiono in acqua No Bro Guarda che si può spingere Non ti vorrei dire Portiamocelo questo qui Che ci serve Ma come si può spingere Dai Ma io l'ho spaccata Prendendo questa zattera Se sapevo Questa era l'audio cassetta bro Eh Ma senti No È una musica Cosa c'è qua Hai un rifugio temporaneo Dormiamo Guarda cosa c'è qua Cosa Ma cos'è Un buco Incredibile Eh sì Eh sì Beh Cambiamoci qua Puoi vedere meglio Quello che volevo farti vedere Cioè questo è un buco enorme Ma ma c'è l'acqua sotto Possiamo lanciarci Non lo farlo Non ci arrivi Te lo dico per esperienza Vai esploriamo questa caverna Poi ci salutiamo Tanto ogni episodio finisce Uscendo dalle caverne Non possiamo Anche questa per ora La dobbiamo abbandonare Non abbiamo la tuta subacqua Perciò in futuro Creeremo il nostro videogioco Brother Sì creeremo Barbie Che si tromba caldera E riusciamo dalla caverna Del cazzo E anche questo episodio Si finisce uscendo Da una caverna Di merda Io mangio Io vi saluto Perché ne è carbone Carbone stiamo mangiando Alla prossima ragazzone Nel prossimo episodio Se non troviamo Una base Dove stabilirci In culo Zexo